Sono il professore Michel Fuchs dell'Università di Losanna, dell'Institut d'Archéologie et des Sciences de l'Antiquité. Siamo specializzati nel lavoro sulle pitture frammentate, e abbiamo l'occasione, con l'accordo della Soprintendenza di Pompei, il Parco Archeologico, discutiamo con il professore Massimo Ossana di studiare una pittura, più di una pittura, soffitti che provengono di una casa molto interessante. Dentro questa casa si trovano molti frammenti, e soprattutto frammenti di soffitti che abbiamo potuto prendere per rifare tutti questi soffitti. Non siamo noi all'inizio, è un collaboratore del parco, il signore Miele, che ha fatto un lavoro immenso di prendere tutti questi frammenti le ha capitato, ha fatto un primo disegno, un primo lavoro di ricomposizione. Dopo questa ricomposizione è partito alla fine della sua carriera, e noi siamo venuti l'anno scorso, 2018, e abbiamo trovato questi frammenti. Cominciamo a capire che non sono uno soffitto conservato, ma 3, può darsi 4 soffitti, tutti diversi, con una malta diversa, con una superficie dietro molto caratterizzata per i soffitti, e con questi frammenti abbiamo cominciato a rifare 2 decori. Primo decoro che avete davanti a voi, con un fondo bianco, con un'alternanza di motivi di animali, cigno, grifone, uccello, con motivi di fiori, con motivi rossi che sono in diagonali, con motivi blu che sono in altro diagonale, e così poco a poco, cercando gli attacchi, è possibile di rifare quasi tutto il soffitto. Un soffitto che è molto interessante anche per noi, perché dopo possiamo veramente mettere questo soffitto restaurato, disegnato nel posto, nella casa del pittore al lavoro. C'è questo soffitto a fondo bianco, abbiamo adesso anche con la nostra equipe un altro soffitto che studiando con motivi di stagioni, con motivi di amorini, con motivi vegetabili, che sono organizzati con bande rosse, bande gialle, che fanno su un fondo bianco un motivo di giardino, quasi, di giardino nel tempo, che è su su un salone. E a termine speriamo di avere più di 1, 2, 3 camere che rifanno veramente il modo di vivere nelle camere della casa dei pittori al lavoro.